Presentato stamani ai filippini la nuova offerta formativa per l'anno accademico 2019-2020, alla presenza del sindaco Firetto e del rettore dell'Università di Palermo Micari. Nel corso della conferenza stampa si è anche ampiamente discusso sullo stato del progetto di rifunzionalizzazione dell'ospedale di Agrigento in via Atenea, di proprietà dell'Università di Palermo, destinato a diventare uno spazio culturale dell'Università Agrigentina. Il rettore Micari è stato abbastanza fiducioso anche sui nuovi corsi di studi, importante anche per gli studenti che non possono permettersi di andare a studiare fuori la propria città, speranzoso che si possa raggiungere il numero di almeno 250 nuovi iscritti per l'anno accademico 2019-2020. Ci sono 3 corsi di laurea nuovi, c'è un corso di laurea in economia, uno in scienze dell'educazione e uno in architettura. Quindi sono 3 corsi di laurea, tra l'altro su settori molto richiesti, dove c'è un interesse da parte degli studenti molto grande, anche delle prospettive occupazionali. Devo dire che per esempio economia è il corso di laurea più richiesto dai giovani siciliani e questa è anche una delle ragioni per le quali appunto abbiamo deciso di aprire questo canale qui ad Agrigento. Stiamo cercando, questo è un ragionamento che facciamo naturalmente anche col consorzio e in primo luogo col sindaco, stiamo cercando appunto di avere un'offerta formativa che venga effettivamente realizzata in città, cioè la logica della città universitaria per centri come Agrigento secondo me è quella più opportuna. Quindi sostanzialmente stiamo cercando di fare in modo che i corsi di laurea siano allocati nel centro della città, anche perché l'università può e deve costituire un veicolo di crescita per il territorio anche da un punto di vista economico, quindi evidentemente non c'è dubbio che in centri come Agrigento l'università può costituire uno di quei volani anche da un punto di vista dell'economia locale. Questo è assolutamente vero, però il ragazzo che si avvicina all'università ad Agrigento non è diverso rispetto al ragazzo che si avvicina a Palermo, a Trapani o a Milano. Allora in primo luogo noi dobbiamo assecondare quella che è la richiesta dei ragazzi. I ragazzi vogliono studiare alcune cose, i ragazzi vogliono studiare economia, i ragazzi vogliono studiare scienze dell'educazione, altri corsi di laurea e allora per prima cosa dobbiamo pensare a questo. Per quanto riguarda invece aspetti legati alla tipicità dei luoghi eccetera, ci possono essere anche altri strumenti, non è detto che debba essere un corso di laurea che poi inevitabilmente ha numeri molto risicati, dobbiamo pensare magari a dei master o ad altre forme, però sicuramente il 19enne agrigentino, 18-19enne, un tempo ci si scriveva a 18, forse più spesso a 19, il 19enne agrigentino non è diverso dal 19enne palermitano o milanese e allora noi dobbiamo seguire quelle che sono le richieste e le necessità dei giovani. Ma è una risposta che diamo non solo a chi non può permettersi di andare a studiare fuori, ma soprattutto determiniamo una condizione di ricettività dal punto di vista universitario e quindi della formazione alta a tanti giovani agrigentini che vogliono rimanere anche qua nel loro corso di studi, aprendo un'offerta formativa che era diventata esigua, sclerotizzata e oggi questo giorno ci dice che cosa? Che non solo ampliamo l'offerta formativa ad Agrigento, ma diamo prospettiva seria all'università con importanti realizzazioni anche dal punto di vista infrastrutturale. Presenteremo oggi in via definitiva il progetto di riqualificazione dell'ex ospedale che si trova ad ingresso di via Atenea, accanto alla Porta di Ponte, un progetto che è imponente dal punto di vista anche dell'impegno finanziario, che sta dentro il progetto Girgenti e che vedrà questa prima fase d'avvio con 4.400.000 euro già nella disponibilità del progetto, di cui l'Università mette importante risorsa a dimostrazione che investe sul territorio agrigentino. E l'altra cosa che mi piace sottolineare è che l'avvio delle lezioni che partono da questo anno accademico si avvieranno in quelli che sono i beni culturali della città, nella sua Girgenti.